Si smarca dai partiti, nega condizionamenti da parte di qualunque sigla politica, chiarendo di essere la candidata della gente, ma soprattutto chiude la porta al terzo polo, cui dice non farò alleanze, affossando probabilmente il progetto di grosse coalizioni in cui lavora parte del gruppo dirigente del PD, con la sponda del leader Bersani, per mettere insieme progressisti, autonomisti e moderati. Rita Borsellino, alla sua prima uscita pubblica dopo aver accettato la candidatura alle primarie del centro-sinistra a Palermo in vista delle comunali in primavera, conferma il suo ruolo di battitore libero, parole che nel silenzio dei dirigenti del PD hanno subito scatenato le reazioni del terzo polo, con il leader regionale di Futuro e Libertà Carmelo Briguglio che a questo punto invita gli alleati a presentare un proprio candidato, mentre Gianfranco Miccichè, fondatore del Grande Sud, immagina già la ricomposizione del centrodestra. A chi in una conferenza stampa affollata nel quartier generale del suo movimento un'altra storia le fa notare che a fare la proposta di candidarsi è stato Bersani, lei, eurodeputata che siede a Strasburgo come indipendente del PD, risponde quasi piccata. Bersani non è stato il primo a propormi la candidatura, anzi è stato l'ultimo. Prima dell'estate altri segretari di partito, tra cui Selle, me lo avevano chiesto, ma avevo risposto di no, affermato. Poi ho incontrato i movimenti, il cartello per Palermo è ora fatto di persone, non di sigle. Ho capito allora che non era solo un gioco di partito, ne ha anche per il suo amico Leo Luca Orlando, che non si è ancora espresso sulla candidatura. Mi ha detto che vuole garanzie dal PD, ma le garanzie gliele dovrei dare io, ma questo non gli basta ancora, forse perché lui è un politico, io no. Comunque è sicura che tra me e Luca non ci sarà alcuno scontro. Ho avuto un lungo travaglio in cui veramente mi sono chiesta tante volte se per il bene di Palermo era meglio che io ci fossi o no. Alla fine, visto che tanti palermitani e non solo palermitani me lo chiedevano, ho capito che dovevo mettermi al servizio di questo percorso. Io non cercherò, saranno loro che dovranno capire se questo è il percorso che preferiscono, che sposano, che ritengono politicamente più corretto, saranno loro a venire ad aderire a questo progetto. Ma io non farò alleanza con il terzo polo, è molto semplice. Io parlo di elettori, non parlo di sigle politiche, non mi interessano le sigle dei partiti, non mi interessano. Io, ripeto, ho sempre parlato alle persone e continuo a parlare alle persone.